credo sia arrivata l'ora di andare a fare un po' di potatura su questo acero e anche sul mio acero tridente e il mio acero Agawa. Non vedo l'ora di farle rientrare un po' e iniziare a definire ancora di più i palchi, soprattutto su questa che è in uno stato un po' più avanzato rispetto alle altre due. Quindi in questo video andremo a fare la potatura di questi miei 3 aceri. Come vedete un pochettino sta anche ricallando questi taglioni che si erano andati a formare in seguito a del marciume di alcuni tagli, per esempio anche qui sta riformando e anche qui, quindi sono molto contento. Questo lato qui ha un livello di sviluppo molto maggiore rispetto al sinistro perché lo sto lentamente abbassando, quindi questo ramo mi sarà fondamentale, però mi serve qualcosa anche qui su. Qui c'è una gemmina, quindi io andando a podare questa parte più in alto voglio andare a risvegliare quelle gemme lì in modo tale da fare un piccolo palco figlio qui che magari in questa posizione viene dietro al padre e poi qua fare tutto il resto della pianta. Questo qua ovviamente dovrà sfogare un po' e poi lo poterò molto corto. Che dite? Andiamo a fare un po' di potatura? Oggi vi posiziono vicino a me e cerco di farvi vedere un po' come poto, perché ultimamente ho avuto poco tempo di farvi vedere anche nel dettaglio cosa vado a fare. Per prima cosa dovrei partire dal basso, ma qua veramente su questi 2 palchi bassi non c'è praticamente niente da podare, perché poi la pianta ha dato maggiore forza ad altri palchi che si stanno allungando. Quindi io direi di andare a dare una bella sfoltita, per esempio questo ramo lo togliamo, tutti questi rametti piccolini anche li togliamo, ok, cerchiamo di lasciare questo e quest'altro laterale lo tolgo perché va a dare fastidio dall'altra parte. Ora poi questo momentaneamente lo accorcio e lo tengo qua, magari poi con un po' di filo si porta più giù. Togliamo questo rametto che va troppo in basso e vediamo un pochettino come procede qua. Poi anche questo lo andiamo ad accorciare, questo lo andiamo ad accorciare, questo qui lo accorcio parecchio, quest'altro anche lo accorcio. Eccoci qua tornati, ho avuto qualche problema con le temperature del telefono. Comunque sostanzialmente ciò che sono andato a fare dopo la registrazione è stato togliere anche questo rametto perché stava diventando molto più grande di questo che è l'apice. Ok che è un ramo che mi deve andare giù in profondità, però rimaneva comunque troppo grande. Magari poi andrò ad utilizzare qualche ramo che mi nasce in questa zona. Spero sentiate perché qui è pieno di cicale. Ho messo la riduzione del rumore, però non so quanto copra. Spero tanto che non mi va di buttare un video intero d'estate a casa mia, è così. Che dite? Prendiamo l'altra pianta? Eccoci qua, guardate quanto è pieno l'acero tridente. Questo è tutto il primo ramo, ma in realtà anche questo fa parte del primo ramo. È incredibile questa cosa. Lo stavo lasciando sfogare ed effettivamente è già raddoppiato, ho paura. Qui penso sia abbastanza ufficiale che è allegato, mentre l'altro innesto ho notato che ha qualche difficoltà, però ci può stare come cosa. Poi abbiamo questo qua che è il secondo ramo a cui adesso ho messo questo piccolo tirante. Questo qua invece penso che lo andrò a togliere in modo tale da lasciare spazio e vigore a quello, e poi penso che farò anche un po' una sostituzione in apice e abbasserò di nuovo la pianta, non andando a toccare più di tanto
i due innesti li andrò solamente a podare un pochettino. Sta anche continuando il callo qui, invece quello qui dietro sta continuando anche lui. Se vedete qua c'è una piccola parte un po' più verde, il che mi fa veramente felice. Ci armiamo di forbici e tronchesi e andiamo a tagliare tutto il non necessario. Per esempio questo. Di solito si parte dal basso, ma io in questo caso parto un po' da dove voglio. Anche qua non taglio alla prima gemma, non taglio alla prima coppia di gemme, ma taglio un po' più avanti in modo tale che la pianta possa sfogarsi a modo. Come vedete qua avevo messo un tirante, questo qui che praticamente è già lungo 1 metro, anche vorrei accorciarlo un po', così magari mi riparte dai laterali e ingrossa ancora di più. Il resto del ramo primario lo andrei a tenere, perché così continua a spingere. Stessa cosa, questo qua lo lascio spingere tranquillamente. Vado a podare un pochettino questo che fa parte dell'innesto. Ora andiamo a questo ramo qui dietro che fa parte sempre dell'innesto e lo accorcio. Ora gli innesti stanno rifacendo nuovo fogliame, perché comunque li avevo accorciati molto, che mi rende veramente felice. Ora però vorrei andare a tagliare questo in modo tale da poi rifare tutta la struttura di base con l'altro ramo. Anche questo era partito molto bene, se vedete, però era giunto il momento di andarlo ad accorciare un po', nella speranza poi che continui a spingere come lei sa. Guardate qua che bella pianta che sta uscendo. No, il fronte più o meno dovrebbe essere questo qua. È molto cilindrica in questo punto ed è per questo che io la sto accorciando molto in apice, perché voglio che qui sotto cresca il più possibile e sopra rimanga molto più piccola. Il problema è che ha una forte dominanza apicale, quindi secondo me dovrò stare molto attento. Da quando l'ho messa in un posto più ombrato ho notato che ha cominciato a spingere molto di più, il che è normale con questo caldo, e quindi sostanzialmente ora la lascerò continuare a spingere, stando sempre attento a contenere la picoria soprattutto in apice. Qui dietro adesso andrò a mettere un po' di mastice. Ora posso andare a metterla a posto, così prendo l'Acero Arakawa e vediamo lì come sta andando. Ecco qua l'Acero Arakawa, dove il fronte è più o meno questo. Che cosa dovrò andare a fare qui? In realtà molto poco. Se notate bene ho messo questo tondino, che ora vabbè si era anche allentato, per tirare un po' più su dritta questa parte, perché volevo fare quel discorso di il movimento, diciamo, a zig-zag del tronco. Ora però, dopo aver fatto questo, ho ritirato su un po' quindi questa parte, però poi avevo deciso di lasciare questo rametto andare su come reale tronco. Ora è giunto il momento di andare a togliere questo tondino e questa fascetta, in modo tale da andare poi ad accorciare anche questa parte e lasciare solamente questo ramo qua, con cui sto cercando di fare chiudere il prima possibile il taglione che sta qui dietro, che ora vi faccio vedere, e magari questo ramo qua per lasciargli un po' di spinta. Però poi voglio mandare tutto su questo qua che è il principale. Se vedete, guardate qua come sta ricallando molto bene. Ora non so se questo qui poi andrà a combaciare, a fare tipo
innesto, vedremo. Qui c'era un'altra parte ma mi si è spezzata, però tutto sommato credo stia andando a richiudere molto bene. Spero che questa parte aiuti a velocizzare la chiusura del callo, però se non lo facesse, amen. Comunque, quindi togliamo il tondino, andiamo a fare un bel taglio qui e lasciamo sfogare la pianta. Questa operazione è molto facile perché io poi uso queste qui, uso queste fascette che si riaprono e si richiudono, e poi devo andare solamente a sfilare il tondino. Fatto ciò, posso andare a tagliare tranquillamente qui. Faccio un bel taglio. Ora la pianta la lascerò spingere su questo ramo e questo ramo. Guardate già che bel diametro che sta raggiungendo, in modo tale che adesso stiamo dando un po' di movimento al tronco e secondo me uscirà anche una bella piantina. Qui sta iniziando anche a fare un po' di corteccia. Questa ferita invece l'avevo fatto con la fascetta, però sembra già quasi completamente richiusa. È rimasto veramente mezzo centimetro da richiudere. Sono molto fiducioso su questa pianta. Ecco, magari andrò a togliere... No, questo mi può servire. Questi due li lascio, dai. Vediamo un po' come evolve la pianta. Comunque sta facendo anche una corteccia molto più screpolata, credo dovuto anche alla crescita, e mi sta piacendo veramente tantissimo questa pianta, che ora si presenta in questo modo. Detto ciò, io vi ringrazio per la visione, spero che questo video vi sia piaciuto, spero che queste piante vi siano piaciute. Se volete, datemi dei consigli su come gestirle e che cosa farci, se siete d'accordo sulle idee che ho avuto e tutto quanto. Noi ci rivediamo domenica prossima, sempre alle 19, con un nuovo video. Buon bonsai!